Buongiorno, ore 5 e mezza direzione di campionati italiani Lei che legge ragazze, io sono accompagnatrice Forse ce la possiamo fare Un'ombra sul soffitto Allora ragazzi, sono le 7 e 40, si soffoca di caldo Ecco l'esalimento Ah, perché adesso mi teniamo da un po' di... Più iara Sennò prima lo stavo un po' Poi mi sono pure cascata le scale per non farsi mancare niente giustamente Quanto ha riso, non potete immaginare Guarda, non immagino No, non ho riso tanto Mi sono cascata con le scale con tutte le roba che avevo in mano Immagina entrare il frac lì dentro Adesso A destra A destra Numero 4 In fondo In fondo A destra Numero 4 A destra A destra A destra A destra A destra A destra Perché ancora Non siamo pronti per il Campone Italiano Sarà per l'anno prossimo A destra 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 muita Oh che bello, accendiamo le luci, facciamo un room tour proprio rapido, veloce, indolore, in modo tale che già vedete tutto e subito, che carino, ma che anche un po' di tv, bagnetto tattico, eccoci qua, vedete tutte le cose? Oh me la leggo, ci sta, ci sta, ci sta, mi porto fuori al balcone, Oh me la leggo, mi gusta molto, oh questa sera, va il freschetto, quando ci ricatta? Sponderei! Oh me la faccio vedere adesso, che ti ho perso, ti scatto un altro, è di piccola ponte sta, di solito è il contrario, non è per regolare? No, non è per regolare. No, sono. Saluta tutti. Ciao, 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 ciao. Metti la testa fuori dal cuscino. No, non è un cuscino, è una pettiletta. Tu devi andare apposta. Quello che spendi per la benzina, se le compri... ... e adesso... Rimini on the night. E le bambine, ci fanno il collo da ma. Vieni con noi se non dici di andarci e facci un giro da sole a noi tre Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Com'era dei piacere vi presento Non voglio portarti dove non ci sono Voleri accendere il sole che hai dentro di te Dimmi che non hai paura di stare con me Ma che colpa ne ho io se in passato qualcuno ha giocato con te